Era un giorno di luglio. Il caldo soffocante infuocava i campi e gli ortaggi sudavano. Il silenzio era coperto dal frinire incessante delle cicale. Pomodori, zucchine, melanzane, piante aromatiche, peperoni e cetrioli. Tutti stavano facendo la siesta pomeridiana. Insieme a loro, apparentemente immobili come pietre, stavano gli artefatti. Sorvegliavano i frutti della natura. Ciabatte rotte, girandole, stivali bucati, ferri vecchi, pezzi di mobilio inutilizzati, vecchi giocattoli in disuso. E poi c'era lei, la papera poliziotto. Il risveglio fu traumatico. Un enorme traliccio incombeva su di loro. Ancora mezzo addormentata, la natura osservò la novità, incuriosita. Questo palo mi toglie la luce vitale! Hai ragione, tra le piante, le staccionate e i palazzi non vedevo quasi mai la luce, ora non la vedrò più. Ah, quelle stupide vibrazioni mi infastidiscono, e poi la perugina lavora male. Quel palo rovina l'armonia dell'uomo, è tutto dello stesso colore spento, mentre questi orti sono tanto colorati. Stanco e offeso da un trattamento inadeguato e inospitale, un bel giorno il grande palo smise di fare il suo dovere e decise di interrompere il flusso dell'acqua, lasciando la natura priva del suo bene essenziale. La papera poliziotto, accortosi delle difficoltà degli abitanti, prese in mano la situazione e la parola. Siamo qui, oggi riuniti, per discutere su quello che è successo. Il nostro ospite è stato trattato in un modo non adeguato e a lui questa cosa non sta bene. Quindi ha smesso di fornirci l'acqua per vivere. Lui in tutto questo tempo ci ha solamente aiutato e quindi anche se le sue dimensioni potranno intimorire e creare diffidenza, non bisogna mai, ma mai fermarsi alle apparenze. Finito il discorso della papera poliziotto, intervenne la girandola e disse: anche il traliccio ha la sua dignità, lasciamolo parlare! Io sono qui per aiutarvi e voi mi ringraziate così, ingrati. Davvero non avete ancora capito? Siamo parte di un tutto e dobbiamo collaborare. Il palo non solo è innocente, ma vi permette di vivere. Si levò un brusio seccato tra insetti e ortaggi. Ad un certo punto però la zucchina gialla prese la parola. Ci ho riflettuto, in effetti la papera ha ragione, il traliccio non è malvagio. Il silenzio calò tra gli ortaggi. La zucchina allora continuò. Traliccio, perdonaci. Da oggi sei uno di noi. Il traliccio, rincuorato da queste parole, ricominciò a far zampillare l'acqua con immediato sollievo di tutti gli ortaggi, che urlarono di gioia. Da quel giorno vissero tutti felici e contenti.